La sagra della castagna ci ha rotto i coglioni, andavo al campino della chiesa la domenica pomeriggio, ora ci sono solo rumeni, figlia da dieci, alla casa di popolo ci sono i vecchietti, alle caldine c'è più balene che nell'oceano pacifico, mai fare uno sgarbo a un vecchietto, quelli delle case nuove si vedono in casa dalle finestre, a pizza e spette, ad aspettare il ventuno ti cresce il pizzetto, l'età media è di 70 anni, quando medica va tutto a puttane, andiamo a vedere il verde fievole caldine florentina, vo a Firenze in piazza Santa Croce, nell'unione ci sono le nuque, sale, boccata. Dovevano fare la piscina ma poi non se ne è più sentito parlare, se mettessero una snipe gli erebbe da dieci, stasera ceniamo al caffè 42, alle nove di sera ci sono i pizzellini che fanno gli sgoroni in piazza, partono i veri match a pezze etici, tutti questi pizzelli fanno girare i motorini, A me, anche i coglioni, ogni poco entrano gli altri, non ci sono più i bambini di una volta, estate si more di caldo, inverno di freddo, da aneo, da quando c'è la pop, ci si rigira dai casino, il fiesole caldine fa le buche in terra, da grande, giocherò ogni fiesole caldine, Sai qualcosa oggi pomeriggio? Avevo pensato di non fare un cazzo, dieci anni fa si stava in campagna, tutti pensano che tu abiti in culo, non c'è una fica nemmeno a pagarla oro, se c'hai la banconota spiegazzata, non fai benzina, che botta ciò? Vedo mostri, quindi cazzate. Voi campino a tirare le fredate ai bambini di tre anni, di gioca un giorno ne tirò una a uno di quattro anni, tutti i pomeriggi il palaio è pieno di vecchi, i vecchi del palaio nascondono le chiavi delle bocce, davanti alla chiesa c'è le macchine in doppia via, Viviano è di chiesole, ha parato un rigore ai copi, dai nani ci va il mondo, Con l'arrivo dei garmi sembra di essere al bugello, non fare il tira, la cazza dietro la co, è la cazza degli orori, in piazza dei mezzadri c'è l'eco, dai nuovo palottiere non c'è mai un cane, Pierino è caldinese, è sempre in bici a sparare cazzate, sullo stradone attraversano i cerviattoli.